Grazie a tutti. Sì, deve essere aca. Il trago queda. Dejare la moto aca. Il trago queda. Il trago queda. Il trago queda. Dejare la moto. Il trago queda. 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 Il trago. Il trago. Il trago. Il trago queda. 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 no lo vedo no lo vedo asi que inicio si si lo vedo no si lo vedo si lo vedo si lo vedo si lo vedo no jeje esta incapaz esta incapaz no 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 justamente que evitadora si no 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 Non è vero, non è vero, non è vero. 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 Non è vero. Non è vero, non è vero. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.